Scaldati, scaldati un po' Motore, partito, quando vuoi No, questa è reverse Sì, questa è reverse Due, tre, due Due, tre Motore, vai Stop, ti si è affermato un camion proprio qua Sono partito Bella questa ultima cosa Bella, sono un bel Motore Motore Facciamo l'effetto piccione Motore Motore partito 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 Grazie a tutti.